E' un cretino E' lunatico E' dolce Affettuoso Infantile Allegro Preciso Speciale Lamentoso Trascurato Grezzo Imprudente Anche se a volte è affettuoso Simpatico Dolce Smemorato Fissazioni che non sopporto Affettuoso Non ho contato le volte in cui mi hai detto ti amo Ma so che sono molte Vede il bello della vita Anche dove nessuno lo vede Lui è sempre lì In ogni momento Accanto a me E' l'unica persona Che sa farmi saltare i nervi Io non ho più bisogno di essere forte Lui lo è per me Non permette che io pianga Lui piange per entrambi Neanche il cristallo più bello Riesce ad essere trasparente Come lo è lui quando Lo guardo negli occhi Ha fatto in modo che i miei battiti avessero un senso Per ogni lacrima Ha sempre pronta una parola Che possa asciugarla Lui aspetta Non abbandona mai Sarà sempre lì Nel momento più inaspettato e necessario La prima volta che l'ho conosciuto Me ne sono subito innamorato Sebbene non lo ammetta Si preoccupa sempre troppo per me Sono orgoglioso E io ho una testa dura Ma se non stessi con lui E lui non stesse con me Che questi battiti si fermino Perché non gli troverai più alcun senso Che gli altri la chiamino In tutti i modi possibili Malattia Promiscuità Strano Bellissimo Semplice Complicato Difficile Doloroso Reale Criticabile Tutte le persone di questo pianeta La chiamerebbero in qualunque altro modo Ma continuano a passare i giorni E continuano a trovare la definizione esatta di questa cosa E non c'è nulla Che possa definirsi meglio Ok La prima volta che l'ho conosciuto La prima volta che l'ho conosciuto Ehm È stato Ehm È stato quando No aspetta continuo È stato quando Mi sono innamorato di lui Mi sono innamorato di lui Mi sono innamorato di lui Ehm Grazie a tutti.